Io chiamerei Raffaelina, ecco, abbiamo un amore e la neve, questo è il tema di questa poesia che ci racconta, cioè l'amore e la neve pure, tutto quello che abbiamo a bollare, bene, dai che te la ricordo, la neva e la montagna La neva e la montagna, c'ha misse lo cappello, subiamo la bucquerezza, sbrichetela camminare, sì, tu c'è La media bucquerezza è quella sciangatella, ma la metto sopra le spalle per quando con l'invallo nella faccia camminare, sì, riduccia Ma nella maglietta, lontana la vedem, percorso se nemmo, tu lemmo bruciate, sì, riduccia Grazie